Recova sorprendiò all'archero Calero in un eccellente cobro di tiro Forza di Recova e il suo tiro E' il gol del 2 a 1 Correntina Right off the bat Venezia Get the Recova, il sinistro che beffa la barriera, scarpi in mo' Volta alla partita con questo calcio di punizione Block risultato l'inter calcio di punizione del Cino Recova Nella ripresa 28 reti in 70 Recova, il tiro La mente, Recova Sul pallone Recova, il sinistro non da scampo Del match il Piacenza, riprova Recova e fa Una doppietta di Recova e l'Inter esce dalla crisi Ragazzi, Adriano parte la ricorsa, il velo, il Cino, il suo tiro E' il gol Parte la traiettoria del Cino, palla dentro, palla, gol E' il gol Pongue Hasta ahi, estaban 2 a 2 El... Llegó Recova Pobre achique del arquero Seguia sorprendiendo en el centenario, pero... Arbitro Darío Ubraco E qui c'è...